Cartellina del spezzano piccolo Ciao! Calabrisella mia, calabrisella mia, facci i mamuri Filippona! Ciao Ezio! Come la va? Uh, molto bene! Mi sono ambientata! Pensa Ezio, questa sera vieni a trovarmi un fidanzato che avevo quando ero piccola in Calabria Si chiama Mario Ezio, è arrivato! Vada, vado ad aprire, forza! Si? Filippona, sono Mario, non ti ricordi di me? Non mi ricordo di te! Mio mio, andavamo sempre per vedere, a vedere il panorama, a mangiare la cucina Filippona, torna! Anch'io sono Mario! Filippona, torna! Anch'io sono Mario! they, inoltre la cucina Sono Mario Mario! E inoltre la cucina